In mezzo di una truffa camminiamo sul filo del rasoio, da una parte l'oro, dall'altra parte un doloroso, agonizzante fallimento. Non posso permettermi di distrazione, perciò mi dispiace, quanto mi dispiace, magari un'altra volta, un altro posto. Peccato, io sono libera ora. Non sono certo di fidarmi di te. Non ti sto chiedendo di fidarti di me, non provi. Va bene. Oh, sì.